Siamo qui al Convento di Leonardo stasera con un gruppo d'eccezione, un gruppo ormai famosissimo qui da noi al convento, ce ne abbiamo noi, ce ne abbiamo noi, ciao ragazzi! Ciao Sandrino! Ciao Sandrino! Grazie, festeggiate qualcosa stasera in particolare? La mia partenza! La partenza? Domani me ne vado? Domani se ne va, tutta molleggiata. Lei va? Dove va? Salerno. Dove te è Salerno? Va a Salerno. Vedo che la presenta... Va, però... Cioè, poi torna. Spera, torna, torna. Vediamo. E si deve tornare perché noi la vogliamo qui tra noi, vero eh? Sì. Come si fa a sento di lei? Eh, ma presentatela! Come ti chiami? Sami. Dillo microfono. Sami. La Sabri? Sami! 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 Eh, la Sami! Sami! Senti la conosce la Sami! La ragazza... Cosa c'ha quello dietro? C'ha degli attacchi! Si mette a molleggiata! Vai! Sentrina! Vai! Andiamo, andiamo! Dai! Per la Sami! Per non farla partire! Va bene? Dai! Ok! Perché ci emoziona la Sami! Ci emoziona sempre! E non so parlare... E non so parlare... E non so parlare d'amore... E non so parlare d'amore... E emozione... E una voce... E mi manca un buon respiro... Se ci sei in cietro.. Northern! Come la nuova eredità... Come musica d'estate... E la posi in Dus... ...i sonnti con il mio maroco... Io con te sarò sincero, prezzerò perché sono Io per te ormai lo giuro, a te già dici, non per tu no Io sarò per sempre amico, un geloso come stai Io non so, mi contraddico, ma prezzio la sento per me Tra le mie braccia dormirai serenamente E per portarti con questo fai, non per ti dici veramente tu L'altra vita mi darai, che dopo lo so La mia compagna farai, che da quando so che dopo vorrai I fratelli diversi, che da un fuoco facilmente Ma divisi siamo persi, non sentiamo quasi niente Siamo due legati dentro, da un amore che ci fa La profonda convinzione, che nessuno ci dividerà Tra le mie braccia dormirai serenamente E per te, che da importante questo fai E per sentirti che la ne sento un'altra vita Mi darai, che io non conosco la mia compagna Scusarai, che da quando lo vorrai Diremo come stai, solo di sincerità Di amore, di disconcia Poi sarà quel che sarà Tra le mie braccia dormirai serenamente Che fermamente, che non volate Brava, brava Ragazzi bravissimi e bravissimi State lì ancora un attimo State lì ancora un attimo Perché secondo me La Sami Dopo aver sentito questa canzone Non parte più Sì Sì Abrazzatela Abrazzatela Perché ha deciso Che rimadrà Con noi tutto l'anno Prova Sami